Ieri sera al Teatro Luigi Pirandello, nell'ambito dell'Archeo Experience, è stata consegnata la cittadinanza onoraria a Munir Buchenami. I Lions e il Rotary di Agrigento donano 5.000 euro per il restauro di un sarcofago sito al Museo Griffo. Presentato il saggio di Salvatore Pezzino alla Camera di Commercio, Connessioni. Ieri alla Biblioteca Lucchesiana Marcello Veneziani illustra il suo libro L'amore necessario. L'eurodeputato Antoci presenta un'interrogazione parlamentare alla Commissione europea sulla discarica di Mazzarà. L'ex senatore Papania e l'ex vice sindaco di Alcamo Perricone respingono le accuse fatte dal GIP. La DMO di Agrigento organizza per domenica prossima la seconda edizione del Verdura Golf Resort Costa del Mito. Buongiorno, benvenuti con l'appuntamento odierno del nostro TV Notizie. Nell'ambito dell'evento Archeo Experience Isola dei Tesori, in corso ad Agrigento, ieri sera al Teatro Pirandello è stata consegnata la cittadinanza onoraria a Munir Buchenami, che nel 1996, quale direttore della divisione del patrimonio culturale UNESCO, seguì l'iter della candidatura di Agrigento a patrimonio culturale dell'UNESCO. Noi eravamo sul posto. Nell'ambito dell'evento Archeo Experience nell'Isola dei Tesori in corso ad Agrigento, ieri sera al Teatro Pirandello è stata consegnata la cittadinanza onoraria a Munir Buchenami, che nel 1996, quale direttore della divisione del patrimonio culturale UNESCO, istruì l'iter della candidatura di Agrigento della Valle dei Templi a patrimonio culturale dell'UNESCO, avvenuta poi nel dicembre del 1997 in occasione della 21ª sessione della commissione che si era riunita a Napoli. Cittadinanza onoraria a nome della città di Agrigento a Munir Buchenami, che nel 1997 da direttore della divisione del patrimonio culturale dell'UNESCO firmò l'ammissione favorevole della candidatura del Parco archeologico e paesaggistico della Valle dei Templi di Agrigento a sito UNESCO, contribuendo significativamente ad assicurare alla città di Agrigento grande notorietà a livello nazionale ed internazionale. Agrigento, 26 settembre 2023, Francesco Miccichè, sindaco di Agrigento. Grazie Monia. Ricevere questo riconoscimento come cittadino onorario della città e del parco qui, e dunque voglio dire che non è per caso che l'Italia è il paese che ha il più grande numero di siti nel patrimonio mondiale dell'UNESCO. La serata è stata aperta da Ugo Picarelli, organizzatore dell'evento, che ha parlato della 4 giorni che sta interessando la nostra città come preludio di Agrigento capitale della cultura nel 2025 e dell'importanza del marco di Odoros. Quindi l'esecuzione dell'inno di Mameli da parte della banda del Liceo Musicale Empedocle. Ospiti della serata al Teatro Pirandello sono stati Susi Bladi e Patrizio Roversi, che hanno fatto vedere dei servizi televisivi realizzati nel corso degli anni sulla nostra città, sulla Scala dei Turchi e sul Giardino della Colimbeta, con l'esperienza di turisti per caso. Ha portato il suo saluto all'evento come preludio di Agrigento capitale della cultura 20 e 25 il presidente della fondazione Giacomo Minio, che ha affermato come l'evento mette in luce non solo Agrigento ma la Sicilia intera e che gli effetti si devono protrarre oltre il 2025. Tra gli interventi quelli del dottor Giuseppe Parello nella sua qualità di direttore del Dipartimento regionale Beni Culturali e dei Parchi, che ha annunciato anche il restauro del sarcofago conservato al Museo Griffo, grazie al contributo dei club service, Lions e Rotary presenti, che hanno consegnato la somma di euro 2.500 cada uno per il ripristino dell'opera. Per l'occasione hanno presenziato sul palco il governatore del distretto Rotary Giuseppe Pitari e per il Lions Club in rappresentanza del governatore Simona Iannicelli.
La serata si è conclusa con l'esibizione delle marce militari da parte della banda del liceo musicale Empedocli. Sentiamo ora questa intervista a Munir Buchenami, intervistato da Margherita Trupiano. In Hack Experience questa sera una relazione veramente magistrale nella quale lei ha spiegato un po' la genesi di questo sito diventato patrimonio UNESCO, spiegando anche dei particolari legati ad archeologia e paesaggio. Ecco, vogliamo riproporli ai nostri telespettatori. Sì, no, questo sito di Agrigento è veramente un sito di grande valore, un sito sul piano della stratigrafia che è stata conservata molto bene, sul piano dei monumenti che sono stati conservati e sul piano della storia dell'architettura dell'epoca della Magna Grecia. E dunque per noi, quando abbiamo cominciato a lavorare su questo sito e sono venuto personalmente a visitare tutta la parte del parco, ho sentito che c'era un'armonia tra i monumenti e la vegetazione, gli alberi, e questo è un fatto molto importante per coloro che vengono a visitare questo sito, per capire che la scelta non è fatta per caso. Hanno scelto dei posti molto importanti per elevare questi tempi, elevano l'emozione, per capire che queste divinità, sia di Zeus, sia della Concordia, sono dei momenti molto importanti sul quale io ho scritto il mio rapporto per dire che questo sito ha veramente un valore eccezionale, universale. Non è soltanto particolare alla Sicilia, all'Italia, no, va al di là della comprensione di questo sito. La seconda cosa è che il turismo oggi è un turismo che deve essere un turismo culturale. La gente non vuole più andare alla spiaggia e non fare niente, ma vogliono venire qua e vedere come è stato costruito. Io ho insistito su il tema della costruzione e la conoscenza del passato, che noi tante volte pensiamo che coloro che sono stati qua 25 secoli dal nostro periodo avevano una conoscenza molto precisa della geometria, della matematica, dell'orientazione verso l'est e l'ovest, eccetera. Queste cose sono importanti per la nuova generazione. Noi dobbiamo sensibilizzare i giovani che oggi c'è una lata positiva, sono interessati, hanno le tablette, hanno i telefonini con molti informazioni, ma è una informazione un po' superficiale, senza una visita sul terreno. Noi
eravamo molto colpiti durante il Covid, perché non abbiamo potuto fare le riunioni sul terreno. Il nostro lavoro è sul terreno, dobbiamo toccare, toccare la pietra e, come l'ha detto la mia collega, le pietre parlano. Io lavoro anche con una fondazione a Firenze che si chiama la Fondazione del Bianco, e hanno organizzato un seminario e un tema su le pietre parlano. L'evento di ieri sera al Teatro Pirandello è stato condotto da Susi Bledi, intervistata da Margherita Trupiano. Susi Blendi, folgorata sulla via di Agrigento? Assolutamente, come si fa a non essere folgorati da questi templi che addirittura Munir, che è appunto la persona che è stata premiata questa sera proprio perché è stato colui che l'ha fatto diventare patrimonio UNESCO, dice che questi templi così organizzati in questo modo, così belli e così anche rari, non ci sono neanche ad Atene, quindi neanche in Grecia. Quindi veramente questo aspetto, diciamo, veramente unico e fondamentale. E poi il paesaggio, quello che ci sta attorno, meraviglioso. Tutto quello che può crescere attorno a questo luogo. Abbiamo parlato anche della Colimpetro, ho fatto vedere anche un filmato che abbiamo fatto lì. Cioè, questo aspetto agricolo, io in questo momento sono in come si dice, un agriturismo dove si produce il grano, quello appunto gli antichi grani, dove si fa questo tipo di ricerca. Quindi la Sicilia è questo luogo come una potenzialità meravigliosa legata appunto all'archeologia e alla natura. E poi le persone, dai. Abbiamo visto questa sera questo Social Street che io avevo incontrato e che mi hanno detto che funziona ancora, è ancora attiva, quindi questa associazione di cittadini che sono veramente splendidi, cioè sono i siciliani. E questo è, diciamo, ciò che ha visto nel tempo frequentando Agrigento. Invece io le chiedo, il primo impatto con questa città, lei è venuta in occasione del Mandorlo in Fiore, ecco, quel Sì, primo impatto comunque non le aveva dato tutti questi elementi, com'è stato? No, beh, perché bisogna ritornare sui luoghi per avere più informazioni. La volta che abbiamo visto il Mandorlo in Fiore, abbiamo fatto questa manifestazione. C'erano poi tutti questi gruppi, c'erano i catalani che si arrampicavano uno sull'altro, cioè c'erano queste espressioni, diciamo, di folklore, no? Internazionale. A me è piaciuto moltissimo, mi sono molto interessata, perché il folklore non è una parte, come dire, poco importante, no? Ma è quello che rimane di una cultura e di un'essenza di una popolazione. Invece no, è molto importante. E lo diceva Gramsci, ma non a caso. E poi comunque, ecco, ho avuto poco tempo in quell'occasione, però avevo conosciuto Elvira e da lì poi è nato quest'altro viaggio che ho fatto quando ho fatto la trasmissione in viaggio con mia figlia per Rete4, e quindi siamo venuti sicuri, no? Proprio ho telefonato, avevo già i riferimenti e siamo riusciti a fare questa parte. Poi questa occasione mi ha dato l'occasione ancora di più di conoscere e di vedere e di conoscere anche chi ci lavora, no? In questo ambito. È veramente molto interessante. Quindi abbiamo anche la possibilità, attraverso la nostra emittente, di dire qualcosa ai cittadini di Agrigento, ma a quanti ci vedono anche da tutta Italia. Ah sì, beh, insomma, cosa posso dire? Vabbè, venite ad Agrigento, capitale della cultura 2025, capitale, come dire, anche dell'aspetto archeologico, estetico. In più, ecco, il viaggio non è la meta, ma è durante, e quindi ci sono tante cose da imparare mentre si viaggia e mentre si arriva in un luogo come questo. E quindi certamente godetene tutto l'aspetto più largo.
Ecco, quindi anche gli aspetti proprio del cibo, di questo cibo sano che si sta cercando di riprodurre in Sicilia, che fa così bene all'intestino, ne sono testimone. Godetevi le persone, godetevi la mitologia, ecco, anche gli aspetti della mitologia, della storia. E quindi tutto l'approfondimento che si può fare attorno a una cosa del genere, la curiosità è fondamentale. Mantenetevi la curiosità per vedere un posto come questo. Da lunedì prossimo 30 settembre saranno a disposizione del Liceo Scientifico Leonardo di Agrigento i locali in affitto già reperiti nell'edificio di via Cimarra che ospita attualmente una succursale del Liceo Scientifico Politi. Tali locali sono stati individuati dal Libero Consorzio Comunale di Agrigento per contenere ulteriori 6 classi richiesti dalla dirigente del Liceo Scientifico Leonardo in ragione di un numero elevato di iscrizioni. Il dirigente dell'ufficio tecnico del Libero Consorzio Di Carlo ha compiuto oggi un sopralluogo in altri locali in corso di ristrutturazione, constatando la conclusione dei lavori per avviare immediatamente il trasferimento delle classi quarta e quinto del Liceo Scientifico Leonardo come deciso dalla dirigente scolastica Pilato. Il Libero Consorzio Comunale ritiene opportuno precisare che tale soluzione non ha un carattere definitivo ma temporaneo per l'anno 24-25. Il dirigente Di Carlo invita tutti i colleghi scolastici ad accogliere le nuove iscrizioni di studenti tenendo conto del numero in aule disponibili per ciascuno dei propri istituti. E stamani presso i locali della Camera di Commercio Salvatore Pezzino ha illustrato i contenuti del suo saggio Connessioni, le interviste ai protagonisti. Salvatore Pezzino oggi presenta questo nuovo libro Connessioni, un libro che parla di economia nel nostro territorio, ma in particolare ci spieghi meglio? Allora, questo è un tentativo per innescare nel territorio un dibattito con i maggiori protagonisti per vedere come organizzare la speranza di questa comunità. Prendo spunto dal fatto che un altro anno Agrigento sarà capitale della cultura e per vedere di mettere in moto dei meccanismi anche dal punto di vista del confronto per addivenire a una strategia che possa fare diventare questa terra una terra delle opportunità, perché a certe condizioni le possibilità ci sono tutte. Connessioni, ho utilizzato questo titolo per il saggio perché ormai è metafora della velocità, della complessità del nostro tempo, però connessioni è anche un'opportunità per stringere legami che travalicano confini geografici e culturali. Spero attraverso questa opera di sollecitare, come dicevo, questo dibattito in modo tale che veramente possiamo remare tutti nella stessa direzione, fare sì che un altro anno questa grande opportunità che si offre alla città possa rappresentare una svolta per la crescita dell'economia, della cultura e di tutta la socialità del nostro territorio, e in questa direzione si muove il mio impegno. Io cerco di portare un piccolo contributo a questo disegno. Oggi l'evento viene in collaborazione con alcuni testimonial che presenteranno il libro. Diciamo come mai hai scelto queste persone per questa presentazione? Ho scelto queste persone perché ognuno di loro rappresenta nello specifico un'esperienza e delle competenze che possono contribuire a fare una riflessione comune attorno ai temi che io ho indicato. Quindi ci sarà una maggiore attenzione per esempio alla cultura per la legalità, individuando nella legalità una precondizione dello sviluppo. Ci sarà attenzione alla cultura per quello che può esprimere e rappresentare nel territorio. Quindi ognuno per la propria parte naturalmente darà un contributo notevole per alimentare un dibattito che speriamo possa coinvolgere delle realtà più ampie. Sì, vengo volentieri intanto per rendere testimonianza ad un amico che ha compiuto uno sforzo e ha dato un risultato notevole su un tema di particolare attualità che è quello delle connessioni. Lo ha fatto naturalmente con l'occhio rivolto alla realtà agrigentina e per me l'aspetto di maggiore rilievo come presidente della Fondazione Orestia, quindi delle fabbriche ad Agrigento, è la parte che riguarda la cultura.
La cultura è stata nei millenni elemento di connessione tra popoli e cittadini di tutto il mondo. Lo può essere anche ad Agrigento, connettere ciò che esiste in luogo con quello che viene da fuori, lo può essere se si riesce a mettere a terra, come si dice, l'evento di capitale della cultura, su cui io per la verità non ho notizie, come credo non abbia notizie nessun cittadino agrigentino o siciliano, e poiché faccio attività culturale da più di 40 anni, mi sarei atteso, ma non ne faccio una questione, di essere, come dire, di avere chiesto un parere, un'opinione, avrei potuto perfino contribuire a rendere meno disagevole il percorso. Non c'è stato, mi auguro che siano talmente bravi da fare in 3 mesi quello che in 1 anno e mezzo è stato difficile. Presidente, anche lei a questa iniziativa modererà il dibattito oggi qui sulla presentazione del libro Connessioni del giornalista Pezzino? Sì, il libro sostanzialmente è un invito a tutte le forze politiche, sociali, sindacali, industriali affinché, sfruttando l'occasione di Agrigento Capitale della Cultura 2025, uniscano le forze per ottenere un risultato comune. Il risultato comune sarebbe lo sviluppo finalmente di questa provincia, di questa città, sia nel campo economico, sia nel campo sociale, sia nel campo della cultura, della legalità. È stato un onore per me venire a presentare questo libro, perché credo che sia un contributo molto positivo per il futuro dello sviluppo di questa città, perché Salvatore Pezzino ha avuto una vasta esperienza anche amministrativa e persino politica, e adesso è sempre impegnato nel settore della comunicazione e del sociale, e le idee che lui illustra mi sembrano innovative e positive, possono costituire uno stimolo per il futuro della nostra città. Sì, oggi penso che l'idea del dottore Pezzino sia l'idea vincente, quello di mettere insieme, e non a caso il titolo Connessione, mettere insieme le competenze, le conoscenze, le capacità, tutto quello che questa provincia può dare in termini di valore umano, in termini di capacità, per poter mirare ad uno solo obiettivo, quello dello sviluppo del territorio. Io penso che oggi non ci sia sede migliore che quella della Camera di Commercio, non ci sia autore migliore che quello di Salvatore Pezzino, che conosce benissimo quelle che sono le peculiarità di questa terra, così come le criticità. Quindi oggi ci godremo questo momento per cogliere e assaporare tutti gli spunti da mettere poi in pratica. La Camera di Commercio, sempre attenta alle problematiche del territorio, mette a disposizione oggi i suoi locali per la presentazione di questo libro di Totò Pezzino, Connessioni. Praticamente è con immenso piacere che oggi andiamo alla presentazione di questo saggio, che è il rapporto, che analizza il rapporto tra economia e cultura. E Totò Pezzino lo fa sempre con la sua diciamo, perché ogni cosa che fa Totò ci mette il cuore, quindi lo fa attentamente, fa un'analisi attenta, minuziosa, è un libro da leggere, e con piacere che passiamo alla presentazione di questo libro, perché la Camera è sempre disponibile per qualsiasi cosa possa migliorare il territorio della provincia di Agrigento. Presentato ieri sera alla Biblioteca Lucchesiana di Agrigento il libro L'amore necessario, scritto da Marcello Veneziani, moderato da Roberto Bruccoleri e Beniamino Biondi. Le interviste. Marcello Veneziano qui ad Agrigento alla Biblioteca Lucchesiana per presentare la nuova fatica editoriale L'amore necessario. Sì, L'amore necessario è un libro dedicato ai vari gradi dell'amore. L'amore è considerato come la forza che muove il mondo, quindi non soltanto l'amore di coppia, ma anche tutte le espressioni dell'amore. Quindi è un viaggio nell'amore con un filo conduttore preciso, cioè che viviamo nell'epoca del disamore, nonostante la retorica abbondante che ci pervade a proposito dell'amore, e invece abbiamo bisogno di questa energia originaria, primordiale,
che ci permette di costruire, di aprirci, di darci agli altri attraverso la gratuità, attraverso l'oltrepassamento del proprio io. Quindi è un viaggio di pensiero, di letteratura, di riflessioni sulla vita come viene attraverso le tue contraddizioni. Cosa l'ha ispirata a scrivere questo libro? Mi ha ispirato un lungo itinerario polemico nei confronti della società presente, dopo il quale mi sono chiesto: ma da dove dobbiamo ripartire per ricostruire, per ritrovare traccia di un pensiero positivo? E allora la riflessione è caduta sull'amore, perché l'amore è l'unica forza che costruisce e non soltanto, riempie la vita della sua passione. E quindi quello è stato il primo movente che mi ha portato a scrivere questo. L'amore, anche perché siamo in un momento dove purtroppo c'è tanto odio e tanta guerra nel mondo. Sì, quello diciamo che accompagna l'umanità da sempre. L'amore è l'antagonista non solo dell'odio, ma oggi soprattutto dell'indifferenza, che è una forma di apatia, di incapacità di avere vere passioni e di sentirsi in qualche modo impegnati e coinvolti in un progetto. Quindi amare vuol dire questo. Riscontri questo più nei giovani o nelle persone adulte? No, ognuno ha un tipo di disamore diverso, cioè gli anziani perché sono delusi da quello che è accaduto nella vita, i giovani perché non sono stati in qualche modo educati all'amore e quindi vivono soltanto attraverso un'esperienza narcisista di amor proprio. Ecco, una ragione in più per leggerlo. Ma è un libro che forse ti fa riscoprire il piacere di essere al mondo, cioè il piacere di amare la vita, perché io sostengo che al di là di tutti gli amori che noi incontriamo nella vita, la premessa è amare la vita, cioè amare la quotidianità, svegliarsi con il piacere del giorno, cioè avere in fondo il piacere di essere al mondo. Don Angelo Chillura, continuano gli incontri con l'autore in una stagione intensa di attività culturale da parte della biblioteca? La biblioteca continua a svolgere la funzione sua naturale di promuovere il territorio attraverso queste iniziative che aiutano l'uomo a riflettere, a conoscere meglio la sua identità e la sua missione. E questa sera la Biblioteca Lucchesiana ospita Marcello Veneziani, un'iniziativa promossa e coordinata da Roberto Burcoreri, a cui va la mia grande gratitudine proprio per questo impegno grande che lui ha avuto nel pigliare i contatti e poi tutto quello che è collegato a questa iniziativa. Ecco, sentiamolo. Sì, l'evento di oggi con Marcello Veneziani fa parte di un percorso iniziato con Don Angelo nel 2022 con Pietrangelo Buttafuoco, proseguito con Giovanna Giordano l'anno scorso, una scrittrice siciliana candidata al Nobel nel 2020 e che oggi ci porta un altro grande protagonista del dibattito culturale italiano, Marcello Veneziani. La Biblioteca Lucchesiana è un riferimento sacro per gli amanti della cultura e in particolare dei libri. Io come consulente letterario lo usiamo pure come il tempio della conoscenza, lo chiamiamo, per i nostri percorsi alla strada degli scrittori sui luoghi di Pirandello, quindi il nostro obiettivo è quello che questi eventi possano dare sempre un maggiore risalto sia alla Biblioteca Lucchesiana ma anche tutto il centro storico, farlo rivalutare in più e avvicinarlo il più possibile alla grande conoscenza che ha la Valle dei Templi nel mondo. La presentazione dell'ultimo saggio di Marcello Veneziani, che è un libro che si può leggere per capitoli. Sono delle straordinarie epifanie di pensiero che raccontano l'amore declinato in numerosissime prospettive, partendo dal pensiero degli antichi. Anzi, dirò di più, è come se il pensiero degli antichi oggi assumesse una straordinaria modernità. Ed è proprio da questo orizzonte culturale così ampio che è possibile raccontare questo sentimento, che probabilmente proprio perché è così abusato anche linguisticamente abbiamo finito per falsificare e per rendere, romanticamente un elemento che forse poco ha a che vedere invece con il modo in cui è stato raccontato e scritto. Questo libro di Veneziani credo che metta da questo punto di vista, dia una prospettiva nuova ed è un volume anche utile per poter pensare anche diversamente il nostro tempo presente, che tanto si confronta con l'amore ma da cui spesso non trae il necessario beneficio. Linea da regia per la pubblicità. E l'europarlamentare Antoci interroga la Commissione europea sull'emergenza della discarica di Mazzarà Sant'Andrea, i colleghi di Messina.
Di fronte alla gravità della situazione ambientale nella discarica di Mazarra Sant'Andrea, non più operativa dal 2014, ma recentemente colpita da incendi persistenti e sospetti di gestione illecita, l'eurodeputato del Movimento 5 Stelle Giuseppe Antoci ha sollevato il caso alla Commissione europea. L'area, segnata dall'inquinamento ambientale e dal dissesto ambientale, continua a rappresentare una minaccia significativa. Per questo è stato chiesto alla Commissione di chiarire quali azioni specifiche verranno intraprese per garantire che la discarica di Mazarra Sant'Andrea rispetti le normative europee sulla gestione dei rifiuti e quale supporto può essere fornito per la bonifica e la messa in sicurezza del sito. La situazione della discarica di Mazarra Sant'Andrea è insostenibile e richiede un'azione immediata, dichiara Giuseppe Antoci. Non possiamo permettere che il nostro territorio continui a soffrire a causa di negligenze e gestioni illecite del passato. Ho chiesto alla Commissione europea, continua Antoci, di intervenire con urgenza per garantire che tutte le misure necessarie siano adottate per risanare il sito e proteggere la salute dei nostri cittadini e l'integrità del nostro ambiente. È fondamentale, conclude Antoci, che l'Unione Europea supporti pienamente i processi di bonifica e messa in sicurezza del sito per evitare ulteriori danni e rischi alla salute pubblica. L'ex senatore Nino Papania e l'ex vice sindaco di Alcamo Pasquale Perricone negano le accuse a loro fatte da parte del GIP del Tribunale di Palermo, nessun coinvolgimento con i personaggi invischiati nell'inchiesta. Ce ne parlano i colleghi di Trapani. L'ex senatore Nino Papania e l'ex vice sindaco della città di Alcamo, Pasquale Perricone, hanno risposto all'interrogatorio di garanzia davanti al GIP del Tribunale di Palermo. L'interrogatorio segue l'arresto dei giorni scorsi nell'ambito dell'operazione antimafia denominata Irene. Entrambi hanno però respinto ogni accusa a loro addebitata, sostenendo piuttosto di non conoscere in alcuni casi o comunque di non aver mai fatto accordi di alcun tipo con quelli che sono gli altri personaggi coinvolti nella medesima inchiesta. Ora per Papania, Perricone e per gli altri 8 indagati si attende il pronunciamento sull'eventuale scarcerazione dei due o comunque sulla concessione di ordinanze cautelari meno restrittive. I due, infatti, sono attualmente reclusi al Pagliarelli. Il blitz della squadra mobile di Trapani e Palermo si è materializzato lo scorso 16 settembre. L'operazione coordinata dalla Direzione Distrettuale Antimafia ha permesso di eseguire un'ordinanza cautelare nei confronti di 10 soggetti, tutti residenti nel trapanese e accusati a vario titolo di associazione a delinquere di stampo mafioso, scambio elettorale politico-mafioso, estorsione e spaccio di stupefacenti aggravati dal metodo e dall'agevolazione mafiosa, nonché traffico di influenze, violazione di segreto d'ufficio, porto e detenzione illegale di armi. La corposa indagine partirebbe da una prima inchiesta già avviata a maggio 2021 dalla squadra mobile di Trapani e condotta insieme alla squadra mobile di Palermo. L'indagine avrebbe consentito di documentare gli assetti e il rinnovato dinamismo criminale delle famiglie mafiose tra Alcamo e Calatafimi e Gesta, in seguito all'arresto di numerosi esponenti storicamente al vertice delle stesse. Sono state così ricostruite estorsioni, alcune consumate e altre solo tentate, ai danni di diversi imprenditori locali, tra i quali un imprenditore di Castellammare del Golfo, con interessi nel settore della distribuzione alimentare e del mercato immobiliare, 2 imprenditori alcamesi attivi nel settore all'edilizia, del movimento terra e della commercializzazione di autovetture. Le vittime sarebbero state minacciate di ritorsioni qualora non avessero versato nelle mani di un uomo di fiducia del capofamiglia alcamese la somma di ben 50.000 euro. Anche il titolare di un maneggio, sempre in Alcamo, sarebbe stato vittima degli indagati e un buttafuori trapanese sarebbe stato anche costretto ad abbandonare il proprio impiego in un esercizio commerciale per far assumere il figlio di un noto pregiudicato del posto, destinatario anche lui del provvedimento cautelare. L'ex senatore Papania in particolare è accusato di aver dato denaro in cambio del sostegno della mafia
ad un suo candidato alle scorse elezioni regionali. Si tratta di Angelo Rocca. A spalleggiarlo, sempre secondo l'accusa, anche Perricone, il quale anche lui avrebbe confidato nell'aiuto degli esponenti mafiosi locali. A Messina torna il Festival degli Aquiloni a Capo Peloro. Intervista a Massimo Finocchiaro, organizzatore dell'evento. I colleghi di Messina. È un appuntamento ormai che credo sia la 6ª edizione. Noi abbiamo fatto in modo che già l'anno scorso, si è ripetuta quest'anno, ci fosse anche una preview nella zona sud. È stata bellissima, è stata molto più ovviamente frequentata e più gradita dell'anno scorso, quindi c'era una folta presenza. Ovviamente ci aspettiamo una importantissima presenza a Capo Peloro. Sentiremo dagli organizzatori, tra l'altro, che credo questa manifestazione rientrerà nei festival internazionali, per cui vuol dire che si lavora bene, che lavorano bene, la Prologo lavora bene e che grazie anche al supporto dell'amministrazione, che ovviamente è presentissima, questa manifestazione prende sempre più piede e, come diceva lei, non è solo per i bambini ma anche per i grandi. Ho visto genitori che facendo volare l'aquilone facevano wow, quindi vuol dire che la cosa piace anche ai grandi. Una manifestazione che valorizza le bellezze del nostro territorio. Sì, perché ovviamente approfittando di un evento di questa natura e della folta presenza, ovviamente capite bene che anche il nostro tessuto socio-economico si attrezza per ospitare, per far sì di coccolare tutti questi avventori, ognuno per il proprio mestiere, anche perché è una 3 giorni, inizia venerdì, finisce domenica, quindi sono 3 giorni importanti, catalizzati in una zona bellissima che è la nostra città, quindi la valorizzazione sia dei luoghi che delle nostre eccellenze. Il Festival degli Aquiloni è la forza sicuramente della Prologo di Capo Peloro, ma di tutta l'Unione Prologo e in modo particolare anche di chi ha scelto di sostenerci, dal Comune ai privati, alla Regione. È un evento in modo particolare che richiama i principi di sostenibilità ambientale e sociale, lega alcuni fattori che sono molto semplici, legati alla costruzione dell'aquilone, quindi del saper fare e quindi attività laboratoriali che portano i bambini a mettere da parte un attimo la tecnologia e tornare a quelli che sono i giochi tradizionali, e poi chiaramente unisce le famiglie perché tutta la famiglia esce per andare a giocare insieme. Questo evento vuole essere già dal primo momento una festa che lega tutti, che spinge la città ad avere un momento d'orgoglio, soprattutto quando noi ospitiamo delegazioni da fuori, non soltanto dal resto della Sicilia ma anche d'Italia, e quest'anno ci sarà una prima delegazione estera. È un motivo d'orgoglio perché esportare il nome comunque di Messina, perché Torrefaro, Ganzirri, Capo Peloro in generale sono parte della città di Messina e che merita momenti di questo tipo per poter essere conosciuta anche fuori dall'Italia e in generale da altri che vorranno venire e passare del tempo insieme a noi. Seconda edizione del forum Risorsa del Mare al Marina Convention Center di Palermo. Ce ne parlano i colleghi di Palermo. L'Italia e la Sicilia, che è il modello in questo caso, dove ci troviamo è circondata dal mare, dal più bel mare del mondo, il Mar Mediterraneo, un mare semichiuso, è un mare che è al centro dei traffici, è l'1% dei mari mondiali, però ha oltre il 15% dei traffici mondiali. È un mare che è stata la risorsa, è stato il bene, è la storia del nostro paese ed è una delle fonti di sviluppo, di benessere dei nostri territori, fonti di sviluppo turistico, imprenditoriale, industriale. Vorrei ricordare che l'Italia è il primo paese nella cantieristica, il primo paese mondiale nella cantieristica navale, questo è un elemento rilevante. La Sicilia, l'Italia e la Sicilia in particolare sono l'incrocio di quelle che sono le forniture di energia. Palermo ha recuperato e sta recuperando ulteriormente il rapporto con il suo mare. La realizzazione del molo trapezoidale, gli interventi di rigenerazione urbana ulteriormente previsti
sull'area della costa, la progettualità relativa al recupero della costa sud. Ci dicono che guardiamo al mare non solo nella sua primaria accezione di generatore di interessi turistici, ma anche di propulsore economico per la città e per la riqualificazione complessiva della città. Un tema strategico, un tema centrale che trova conferma tanto nella programmazione dei fondi extracomunali quanto nelle azioni congiuntamente condotte tra il Comune e l'autorità di sistema portuale. L'unità della Guardia Costiera Michele Fiorillo partecipa all'evento Risorsa Mare nell'ambito della Direzione Marittima di Palermo, quale uno dei protagonisti legati all'evento di salvaguardia della vita umana in mare e di tutela della pesca e dell'ambiente. L'unità è un'unità multipurpose che si occupa di svolgere tutti gli aspetti istituzionali legati ai compiti del Corpo delle Capitanerie di Porto Guardia Costiera, in particolare la salvaguardia della vita umana in mare quale compito principe, e la tutela delle risorse ittiche e la tutela ambientale. Il conviviale con gli artisti protagonisti del secondo festival EcoArt, in corso di svolgimento a Segesta, sabato la finale con la consegna dei premi. Da Trapani la corrispondenza. Attraverso il mio professore di Accademia di Belle Arti, l'ho saputo, che mi ha informata di questo concorso. Lui è quello che ha vinto l'anno scorso. Mi ha detto partecipa perché è un bellissimo concorso, il posto è magico, soprattutto a Segesta, e quindi mi ha detto è un buon luogo dove esporre. La seconda edizione quest'anno che noi come amministrazione abbiamo fortemente sostenuto, sembra strano dire la parola sostenuto, ma anche ecologicamente. Siamo riusciti a fare dei prodotti di scarto, a farne virtù, riuscire a trasformarli in opere d'arte grazie a questi artisti che sia nel centro storico che al Tempio hanno esposto veramente opere bellissime. In questa zona non sono mai stato. Visitare le meraviglie che ci sono qui intorno, tra cui Gibellina ovviamente, i musei vari. Segesta e anche Calatafimi, la città, è un gioiello. Dirò assolutamente di partecipare alla prossima perché spero ce ne siano altre. La migliore promozione è ciò che passa di bocca in bocca. Sì, dirò che il posto è assolutamente accogliente e gli organizzatori sono fantastici. Mi immaginavo esattamente questo, tanta accoglienza e tanta tranquillità e serenità e un mettersi al proprio agio come soltanto al sud sanno fare. Gli umori degli artisti, persone sì comuni ma particolari, persone di gran cuore, non per forza ricevono ma danno tanto, si stanno spendendo per questa città, non possiamo che ringraziarli, hanno fatto chilometri per essere presenti. Promuovere il nostro territorio, sono questi progetti che devono sostenere le amministrazioni, uno che ama la propria città e noi amiamo la nostra città. Ci voleva un momento di conviviale per dire grazie a chi ha macinato chilometri per essere qua. Incontro e confronto, serve a fare stare assieme gli artisti, a condividere le loro esperienze con noi, con l'amministrazione, con il pubblico, con le associazioni, un momento di crescita per tutti. È servito ad aprire nuove prospettive, soprattutto a confrontarsi con questo territorio, no? Io ad esempio ho fatto un'opera che non avrei fatto altrimenti, ho utilizzato materiali che non avrei utilizzato, ho fatto del sapone utilizzando l'olio esausto e pensando a l'EcoArt Festival, quindi all'ecologia, che cosa si spreca tanto in un territorio come questo, ho pensato all'olio della frittura. In questi giorni hanno visitato il territorio, 2 artisti poco fa mi dicevano che sono stati a Gibellina, hanno visto delle cose interessantissime, altri a Trapani, sono state alle acque solfurie, hanno visitato Segesta, sono tutti entusiasti. Non è solo l'esperienza
dell'arte, tanti dell'anno scorso sono tornati anche quest'anno. Ho partecipato l'anno scorso e ho vinto anche il 4° posto. È una settimana piena di emozioni in cui noi ci confrontiamo tra di noi artisti e si cresce sia dal punto di vista di esperienza che dal punto di vista di confronto culturale. L'anno scorso è stata una bellissima edizione che ha funzionato e ha portato tanta visibilità per tutto il territorio. Abbiamo deciso di sostenerla ancora una volta, ha sicuramente avuto più ridondanza. Una manifestazione del genere non deve, secondo me, badare ai numeri, ma più che altro ai contenuti, a ciò che trasmette. Un messaggio a livello globale, porta il focus sulla sostenibilità delle aziende ma anche di tutto il territorio. Quando si chiamano gli artisti a mandare un messaggio forte dal punto di vista del riuso e del riciclo dei materiali, si fa qualcosa per guardare al futuro. Tutti gli artisti hanno posto il focus su quella che è la sostenibilità dell'impatto che le attività e l'uomo in generale dà sull'ambiente. Quindi noi come imprenditori sosteniamo questa iniziativa perché tutte le nostre aziende pongono grande importanza a questi temi. E la DMO Valle dei Templi organizza per domenica prossima la seconda edizione del Verdura Golf Resort Costa del Mito. Intervista all'amministratore Lagaipa. Dottore Lagaipa, parliamo di questa iniziativa che si terrà domenica presso il Golf Resort Verdura. E la DMO, Distretto Turistico Valle dei Templi, organizza questa seconda edizione del Verdura Golf Resort Costa del Mito. È un'occasione di grandissimo prestigio, ovviamente parlando di golf, essendo ospitati al Verdura, è un momento promozionale per un target assolutamente di rilievo, al che è quello che poi vogliamo maggiormente aggredire con la nostra promozione, cioè i turisti che vengono da noi, che apprezzano le nostre risorse, le nostre opportunità e che, fatecelo dire, sono anche, per così dire, altospendenti, quindi che lasciano tanto sul nostro territorio. Una seconda edizione di grande successo, aspettiamo 50 partecipanti, poi ci sarà la cerimonia di premiazione. Noi siamo veramente molto orgogliosi e siamo grati all'assessorato al turismo e allo sport, oltre che al Verdura, che hanno voluto essere partner di questa iniziativa. E questo è tutto per l'edizione di oggi di TV Notizie. Vi ricordiamo che i nostri programmi si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 del digitale terrestre, sulle smart TV, in streaming sul sito www.televideoagrigento.tv e il telegiornale sul canale 93 di Video Sicilia alle 15, alle 20 e replica la mattina alle 9. I nostri servizi potranno essere visionati sul nostro canale YouTube di Televideo Agrigento. E questo è tutto e vi auguriamo una buona serata.